Valentino Rocco è l'ennesimo artista italiano che dominerà il panorama mondiale. Devo dire che sono molto belle. Ma provate a sedervi? Nonna, andiamo a Milano! Che emozione! La mia famiglia non esiste. E si può dire che sono praticamente quasi orfana. C'è una bella festa, come si è fatta? I tarocco vanno bloccati da fare quei francelli, sta saltando. Piacere, il tarocco, la cognata. Le presento anch'io, mia moglie, la mia dolce metà. Ma tu che cazzo ti sento frequenti? Che miseria. Ma perché hai cambiato il cognome? Che siete mandati? Avevo raggiunto, padre. Tu non fai parte più di questa famiglia. Ricorda le cose che ricordava da vent'anni, non oltre. Lulù, amore. Ma guarda che io non sono l'amore tuo. L'amore tuo è lei. Ciao, signor. Signor? Dottore, è un po' tornato alle origini. Un po' troppo, sì. Ma questo sono io. Certo, siamo noi. Signor, non me ne ricordo. Io basta con questa signora! Costa, tu non ti devi avere. C'è tutta questa nozzeria è mia. Ma certo. Bellissimo. Ma che cazzo la sedia da merda? Veramente l'hai fatta tu? Come l'ho fatta io? Sono tre gambe. Ti fa proprio schifo, non credo l'ho fatta io. Lascia stare la sedia. Poi dicono del sud, guarda come sono sciatti al nord. Ma un giardinier che aggiusta cacata non c'è stato. Ricominciamo. Ricominciamo. Ricominciamo.